On va écouter une vidéo très difficile à comprendre. Il s'agit de Claudio Ranieri qui parle hyper rapidement. La seule chose qu'on va détecter pour le moment, ce sera trois sons. Stato, chiesto et fatto. Ces trois participes assez irréguliers. Euh, Stato, c'est le participe passé du verbe être, essere. Chiesto, c'est le participe passé du verbe demander, chiedere. Et fatto, c'est le participe passé du verbe fare. Qu'est-ce que c'est un participe passé? C'est la deuxième partie du passé composé. Donc, par exemple, si moi j'ai dit j'ai fait, ho fatto, j'ai demandé, ho chiesto. On va réviser rapidement le verbe avoir, que dans ces cas-là, c'est très important parce que c'est le verbe auxiliaire. Ho, hai, ha, abbiamo, avete, hanno. On va réviser aussi le présent du verbe être, l'autre auxiliaire. Sono, sei, e, siamo, siete, sono. Ok. Dans une phrase comme j'ai été, le participe passé est été. Stato. Mais attention parce que l'auxiliaire change en italien. L'auxiliaire du verbe être est lui-même en italien. J'ai été, ça deviendra sono stato. Et quand on utilise l'auxiliaire sono, être en général, on fait l'accord du participe passé. Donc, s'il s'agit d'une femme qui parle, sono stata, sei stata, è stata, siamo state, siete state, sono state. Ok, on revient à la vidéo. Essayez de détecter ces trois sons. Stato, chiesto, fatto. Peu importe si vous comprenez rien du tout. La squadra è stata umile, come avevo chiesto, perché non è facile andare a giocare sui campi di squadre che stanno lottando per la salvezza. Ho chiesto l'umiltà di paragonarci a loro con tanta determinazione e voglia di fare, e poi la nostra qualità, se c'era, doveva uscire fuori. Ma prima di tutto dovevamo entrare proprio con quello spirito di volere pareggiare la loro determinazione, voglia di giocare, voglia di battere una grande. Questa è una squadra che ha fatto delle sorprese incredibili. L'unico rammarico è che dovevamo chiudere la partita, però insomma va bene così, dai. On va réécouter. La squadra è stata umile, come La squadra è stata umile. L'équipe a été humble. avevo chiesto, perché non è Come j'avais demandé, come avevo chiesto. facile andare a giocare sui campi di squadre che stanno lottando per la salvezza. Ho chiesto l'umiltà J'ai demandé l'humilité. di paragonarci a loro con tanta determinazione e voglia di fare, e poi la nostra qualità, se c'era, doveva uscire fuori. Ma prima di tutto dovevamo entrare proprio con quello spirito di volere pareggiare la loro determinazione, voglia di giocare, voglia di battere una grande. Questa è una squadra che ha fatto delle Questa è una squadra che ha fatto ça. Celle-là, c'est une équipe qui a fait. sorprese incredibili. L'unico rammarico è che dovevamo chiudere la partita, però insomma va bene così, dai. Va bene così. Dai. Ok. Donc, on a vu l'exemple, le match a été compliqué, la partita è stata complicata, la partita féminin en italien, donc on fera l'accord du participe passé è stata. Et donc, on fait un peu de vocabulaire. La squadra, l'équipe. Giocare, jouer. Il campo, le terrain. Pareggiare, faire match nul, égaliser, même si Claudio Ranieri dans ce contexte l'utilise plutôt comme synonyme de équilibré. Battere, battre. Ok, on analyse un peu l'imparfait. Deux, trois verbes. Avoir, être, devoir. Avere, essere, dovere. Donc, en général, je vous conseille de enlever la terminaison RE, garder la voyelle et ajouter le V. Avev et après toutes les terminaisons à apprendre par cœur. Avevo, avevi, aveva, avevamo, avevate, avevano.
La même chose avec dovere. Dovevo, dovevi, doveva, dovevamo, dovevate, dovevano. Attention à l'accent. Ici, il se déplace. Avevano, dovevano. Pour ce qui concerne le verbe être, il faut l'apprendre par cœur. On n'a pas le choix. C'est complètement irrégulier. Ero, eri, era, eravamo, eravate, erano. Et donc, si on jette un coup d'œil à la transcription, on verra c'era, doveva, dovevamo. Donc, doveva, il devait, nous devions, dovevamo. Et era, était. Mais c'era, qu'est-ce que c'est c'era? Alors, il faut savoir que il y a, en italien, on le traduit avec le verbe être. Et le y, on le traduit avec ci. Donc, il y a au singulier, ça sera c'è. Il y a au pluriel, ci sono. Et on va voir le verbe être. Et sono. Troisième personne du singulier et du pluriel. Il y avait, c'è, ci sono. Mais si je vais dire il y avait à l'imparfait, c'era, c'erano. Et pareil pour le passé composé, il y a eu, c'è stato, ci sono stati. Ou state pour le féminin. Ok, on va réécouter à nouveau la vidéo. On essaie de détecter le verbe être, la troisième personne du présent. Et le participe passé et l'imparfait avec c'era, doveva, dovevamo. Ok, on y va. È stata umile, come avevo chiesto, perché non è facile andare a giocare sui campi di squadre che stanno lottando per la salvezza. Ho chiesto l'umiltà di paragonarci a loro con tanta determinazione e voglia di fare, e poi la nostra qualità, se c'era, doveva uscire fuori. Ma prima di tutto dovevamo entrare proprio con quello spirito di volere pareggiare la loro determinazione, voglia di giocare, voglia di battere una grande. Questa è una squadra che ha fatto delle sorprese incredibili. L'unico rammarico è che dovevamo chiudere la partita, però insomma va bene così, dai. La squadra è stata umile, come La squadra è stata umile, avevo chiesto, perché come avevo chiesto. non è facile andare a giocare Giocare, jouer. sui campi di squadre che Sui campi di squadre, sur les terrains, deux équipes. stanno lottando per la salvezza. Ho chiesto l'umiltà Ho chiesto l'umiltà di paragonarci a loro con tanta determinazione e voglia di fare, e poi la nostra qualità, se c'era, doveva notre qualité, s'il y en avait, se c'era, uscire fuori. Ma prima di tutto elle devait sortir. dovevamo entrare proprio con quello spirito di volere pareggiare la loro determinazione, voglia Pareggiare la loro determinazione, équilibrer leur détermination, égaliser. di giocare, voglia di battere una grande. Voglia di giocare, voglia di battere una grande. Envie de jouer, giocare, de battere une grande équipe. Questa è una squadra che ha fatto delle sorprese incredibili. Questa è una squadra che ha fatto, c'est une équipe qui a fait. L'unico rammarico è che dovevamo chiudere la partita, però Nous devions chiudere la partita. Dovevamo chiudere la partita. insomma va bene così, dai. Ok, donc je vous invite à télécharger le document que je vais publier dans le premier commentaire et je vous invite aussi à traduire la transcription. Et vous verrez dans d'autres vidéos des exercices sur le vocabulaire et sur ces règles-là. Ok? Ciao!